Matta catene. C'era una volta un re, aveva una figlia da marito, e allora fece diffondere questo editto. Chi in una notte d'inverno sarà in grado di rimanere nudo su un tetto sposerà la reginella, ma a chi avrà tentato senza riuscirci verrà stroncata la testa. Ma come tutte le cose nascono perché uno ha un'intuizione, non certo io in questo caso, è stata l'organizzatrice Susi, forse anche Giuliana l'ha pensata, credo proprio, di raccontare delle favole del Basile, insomma, molto inquietanti, forti, anche con un linguaggio abbastanza... non sono per bambini, è così, per bambini un po' più adulti, per bambini adulti. E devo dire ci divertiamo molto, anche perché poi alla fine cantiamo tre pezzi per uno. E poi ci mettiamo un po' a nudo, raccontiamo un po', dato che noi abbiamo avuto una storia tanti anni fa, guardate insieme 3 anni. Ci siamo sopportati vicevolmente, quindi raccontiamo qualche aneddoto, qualcosa, insomma, per giocare anche con noi stessi, ma col pubblico anche. Vorresti venire via con me? Volentieri. E anche questo amore si unì agli altri. Camminando più avanti videro un giovanottone che mangiava angurie intere e non appena le ingoiava, sparava palle di cannone dal culo. Tanti anni fa lessi queste favole del Basile e me ne innamorai. Allora ho fatto una volta una lettura da sola col pubblico, senza musica, senza niente, solo delle favole, e vedevo che funzionavano. Da quello allora, quando abbiamo deciso di farne uno spettacolo un po' più complesso, ho chiamato lui e siamo diventati due strani raccontatori di favole, strani, perché non, le favole sono già strane di per sé, non sono le classiche favole che si immagina. Mentre il figlio del re si stava portando a sposa, una palomba. Nanza carrozza abbiai a dicere e populla pece conta figlio del re monta alla porta e la bella toia annorata sta sotto a votto in un bagnato. È una notte in Italia che vedi questo taglio di luna freddo come una lama qualunque, grande come la nostra fortuna, che è poi la fortuna di chi vive adesso questo tempo sbandato, questa notte che corre e il futuro che viene a darci fiato.